L'impressario delle smirne Un grande smirne Quante amici L'uomo l'ador di Polignana Marciunale La prima parte signorani la brava è sempre No! Non esistono piccoli ruoli Esistono solo piccoli attori Se non ci fosse stato il teatro Non avrei saputo fare altro Sotto di un uomo che paga tutti sono ardi Pretendenti, superbi Invece la compagnia degli attori Tutti partecipano E faticano volentieri